Notizia bomba! Il Napoli sta per rivoluzionare la propria rosa e il protagonista di questo cambiamento non è altro che Victor Osimhen. Secondo informazioni provenienti da retroscena, il Manchester United starebbe preparando un'offerta allettante per l'attaccante nigeriano. Restate con me fino alla fine per scoprire tutti i dettagli di questo affare che promette di scuotere il calciomercato. Prima, però, sappiate, lasciate il vostro like. Iscrivetevi al canale e attivate le notifiche per non perdere nessuna notizia sul nostro amato Napoli. E ora passiamo agli affari. Secondo il giornalista Giuseppe Areniello, il Napoli starebbe progettando un'importante revisione della rosa, con un investimento stimato in 150 milioni di euro. Una parte di questa somma verrebbe dalla possibile cessione di Victor Osimhen, che è nel mirino del Manchester United. I Red Devils sarebbero disposti a offrire tra i 40 e i 50 milioni di euro, più il passaporto dell'attaccante danese Rasmus Jlund, per assicurarsi l'ingaggio del nigeriano. Questa mossa permetterebbe al Napoli non solo di rafforzare il proprio cash flow, ma anche di contare su un giovane talento promettente nel settore offensivo. Il possibile arrivo di Jlund al Napoli è visto con favore dallo staff tecnico, che vede nel danese un giocatore con caratteristiche che si adattano allo stile di gioco della squadra. Inoltre, l'affare aprirebbe spazio per investimenti in altre zone del campo, con l'obiettivo di rafforzare la squadra per le competizioni future. La dirigenza partenopea è consapevole dell'importanza di Osimhen per la squadra, ma considera l'offerta del Manchester United un'opportunità strategica per rinnovare la rosa. E ora vogliamo sapere cosa ne pensate voi. Pensate che la cessione di Victor Osimhen, con l'inserimento di Rasmus Jlund nell'affare, sarebbe vantaggiosa per il Napoli? Come vedete il possibile rinnovamento della squadra con un investimento di 150 milioni di euro? Lascia il tuo commento qui sotto e partecipa a questa discussione che promette di movimentare il calciomercato nei prossimi giorni.